obiettivi, obiettivi. Fateci fare prima due tiri. Cosa per obiettivi? Costanti, non si scappa. Qual è l'obiettivo? Qual è l'obiettivo? Qual è l'obiettivo? Senti, adesso rimo, questo è il mio primo obiettivo che mi pongo. Malleabile come il pongo, lavabile come la vernice. Degli obiettivi c'è chi ne ha, chi ne dice, chi non ne ha. Per me la vita va come deve andare. E si sfida la vita in cui abito vita a vuoto. Come vorrei viaggiare nel vuoto, facendo nuoto in moto, cagando scotta a vuoto. Lo vuoi tu? Fattici una risata, siamo la cricca più devastata. L'obiettivo è scrivere un testo in sta giornata. Sfumata da fumi, e tu che fai a prezzo li consumi. Assumi sostanze stupefacenti. Poi andiamo in giro con i sorrisi a 36 denti. Io te ne lascio 20, poi senti 20. Come tirano e mirano fronti o menti. Se sclero basta che non menti. E mi dici il vero, son sincero, di questi tempi vedo nero troppo. Perché nell'obiettivo c'è il tappo. Non ho tratto il tutto, ma che foto ho fatto la butto. E ridimensiono il tutto in formato 3x2. Rappresento connessione TMFCRS2. E mo che cazzo vu, Siamo passivi per la brasa, se non ci stai iperattivi. E quando scrivi, sto posto sembra un mosso e noi stronzi mangiati vivi. Siamo ibridi, spiriti liberi, pieni di lividi. La scimmia rende psicolabili o peggio cannibali. Viaggio, stagio di sta città statica. Qui si naviga tra non fare niente, il rischio di cirrosi epatica. Per 2 grammi puoi spararmi, puoi liarmi, ma le mie armi sono il beat, gli spray e la ganja per calmarmi. Chissà perché quando sto qua e canto tu non parli. Quindi statti troppo stanchi per sentirti e soprattutto troppo fatti. Ci sono attimi in cui ti immagini che tutto cambi. Quando alterni e scambi rime che ci portano troppo distanti. E non ci vedi, siamo sfocati come una visione sotto cartone. Di tutti gli obiettivi annullati, noi fobici malati. Tagliamo con le forbici i fili che ci tengono separati. Annoiati da sta cazzo di atmosfera. Sfera di depressione, poi la sera si degenera in combustione. Come lo stomaco per l'alcol, come la ganja di sto cazzo di birone. Poi ci svegliamo ed è tutto come prima, forse peggio. Ancora un'altra ora, non voglio tornare più da sto cazzo di viaggio. Obiettivi come quelli della macchina fotografica, calibra, calibra messa a fuoco. Per quelli che ne sanno, sanno navigano nel vuoto. I primi a tornare con i piedi per terra a nuoto, restare attaccati in una foto. Obiettivi versi già da vista, iscritti alla lista nera, trovando la maniera ingiusta. A colpi di frusta, ti pompa la busta piena di cadè, non badando a cosa accade intorno. Per me la vita rimangiata cotta cruda nuda, come la Venere nella conchiglia, con intorno troppo odore di vaniglia. Chi sbadiglia appena si sveglia, tutto fa parte dello spettacolo, aspettando un miracolo. Perché l'ostacolo, il calcolo è stato fatto, l'ho fatta al volo. Obiettivo un obiettivo solo, senza trolle e gompa, valigia a mano. Primo, secondo, terzo, settimo piano. A piedi, medi, trascorri tra un piano e l'altro. E un altro riempie un altro barattolo. È come lo scoiattolo dell'era glaciale, alla ricerca dell'ultima nocciola. Educazione e rispetto insegna, il tempo va, va se vola. La vecchia scuola, zero king, solo cafoni. E dateci solo l'attrice Foni. Anch'io qualche anno fa mi sono posto un obiettivo. Era quello di passare gli anni e rimanere vivo. Visto qual è l'andazzo del futuro che delineo. La fine di Marrazzo inculato in qualche video. E sono passati gli anni di lì sindaco, ma va. Tu l'hai abbandonato già e non stiamo ancora qua. Sempre più spalla, infottati più di prima. Apro buste con buste, tengo buste giù in cantina. Ti presenti con il booster e pretendi quella tua bustina. Vuoi fare gangster ma non strappi e chiedi la giuntina. L'unico crick che ti do è quello dell'officina. Scima in goccia come bicchieri di prima mattina. Il mio obiettivo è meditato e sono uno che pensa. Sono passati gli anni, quelli dell'adolescenza, durante i quali ci si muoveva per istinto. E non ce ne fregava un cazzo di chi ha perso o di chi ha vinto. Bastava averlo spinto e un culo eppure forte. Consapevoli del fatto che le amicizie erano molte. Dico erano, perché gli infami sono tanti. E negli anni che ho passato ed in quelli che ho davanti, ho capito che alla gente non gliene frega un cazzo. Ed anche quando torno non saluto né ringrazio. Faccio spazio tra le merde di bugiardi, con sardelle date in faccia agli incrociarsi degli sguardi.